Nessuna violazione per la normativa che regola i centri storici. In pratica è stata accolta la tesi della difesa e questa mattina il Corpo Forestare dello Stato, che qualche giorno fa era arrivato a Figline per mettere i sigilli al cantiere per le ex scuole Lambruschini, ha tolto gli stessi sigilli. Soddisfazione naturalmente da parte del sindaco che qualche sera fa nella riunione indetta nella sala del consiglio invece aveva paventato i timori di un prolungamento eccessivo della chiusura del cantiere e quindi del rischio della perdita dei finanziamenti regionali. Tra pochissimo quindi riaprono il cantiere e continueranno anche i lavori e questa mattina a sorpresa a Figline è arrivato anche Striscia la notizia con Vittorio Sgarbi che continua comunque a osteggiare il progetto. Non buttano giù anche questo e ci mettono un monumento di Nespolo, uno può fare qualunque cosa, Nespolo non so se sapete chi, ma qualunque artista, questo qua lo puoi fare in un deserto, tu fai una cosa di questo genere, costruisci, Casamonti si fa le sue seghe e fai questa roba qui, non so, puoi fare quello che vuoi. Non mica che uno, mica non lo puoi fare, ma non lo puoi fare rispetto a quel campanile. Perché il campanile ha quella dimensione, quella torre di merda e il doppio? Perché c'è qualche ragione al mondo? C'era una traccia di una torre precedente? Non lo so, io non lo so. Siamo più che soddisfatti del dissequestro, ribadiamo ancora una volta la fiducia e la collaborazione con la magistratura inquirente e giudicante, quindi stamani è stato un bel momento, quando abbiamo dissequestrato il cantiere c'è stato un grandissimo applauso, dopo c'è stata anche una discussione con Vittorio Sgarbi, ma io sono ben contento che venga a Figline, perché proprio dalla discussione su quest'opera d'architettura si dà maggior valore all'opera stessa. Grazie Sgarbi, grazie a te, l'opera vale di più. Quindi fin tanto che questo cantiere non è finito, chiunque dica che è un eco vostro è secondo me un eco stronzo. No, bene, l'ho detto io. Questo è il progetto.